Sì, è di là dove sei salito Aspetta che hai sbagliato l'entrata, devi entrare da lì La partenza è su 6 Bravo Così Guarda che arriva lì Ale Arriva Adesso butto giù Oh e c'è il mono che non si, il mono, gli stieri non si muovono quasi niente Incredibile, cazzo Eh, là è stretta Aia, aia Vediamo la differenza Vediamo la differenza Calmo però, calmo Calmo Di qua Indietro quel culo, indietro Oh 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 usa anche l'ultimo centimetro non è l'ultimo